Io sono Giro e questo proprio è il mio blog! Ci siamo! Mi sono commossa, non ho palore! Siamo alla Virgilia, alla Virgilia di Natale! Sono commossa, non voglio dire niente! Voglio soltanto cantare, cantare a cappella, senza musica, la canzone del Natale per eccellenza! Tu scendi delle stelle, tu scendi delle stelle, o re del cielo, e vieni in una grotta, al freddo e al gelo, e vieni in una grotta, al freddo e al gelo. O bambino, io divino, io ti vedo qui al Trebo, O Dio beato, a quanto mi costo l'amerti amato! We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, and a Happy New Year! Non ce la faccio più, sono contenta, sto scappando, mi hanno invito ad accennare ai parenti, amici e tutti! Auguri! Buon Natale! Ci vediamo l'anno prossimo, ci vediamo per il Viglione, con tanto di V, Viglione di Capodanno! Un bacio a tutto lo staff di Blog Sicilia, che mi ospita qui, grazie a tutte! Un bacio dalla vostra Gera from Mussomeli, Mussomeli! A Mussomeli, a, e, e, a Mussomeli, a, e, e, ciao! E allora, vi aspettiamo al prossimo Blog, i Blog di Gera, yeah! Ahahahah!